un essere, una forma, un'idea, staccato dall'azzurro e caduto in uno stige plumbeo e fangoso, dove non penetra alcun occhio del cielo. Un angelo, viaggiatore imprudente, che ha tentato di amare il diverso, come un naufrago che si dibatte in fondo a un incubo enorme, lottando, angosce funebri, contro un gigantesco vortice e annaspa nelle tenebre, cantando come i folli. Un infelice trasognato nei suoi inutili dubbi, per fuggire da un covo di rettili, cercando luce e via di fuga. Un dannato che senza lampada scende nel crinale di un abisso il cui odore tradisce l'umidore profondo di interminabili scale prive di rampe, dove vegliano viscidi mostri i cui larghi occhi di fosforo fanno ancora più nera la notte e visibili solo se stessi. Una nave bloccata nel ghiaccio come dentro una trappola di cristallo, cercando da quale rotta fatale è caduta in quella prigione. Simboli chiari, quadri perfetti di un destino senza rimedio, che invita a pensare che sempre ciò che il diavolo fa è ben fatto. Incontro limpido e cupo, quello di un cuore che si specchia in se stesso. Pozzo di verità chiaro e nero, dove trema una livida stella, un faro infernale ed ironico, fiaccola di grazie sataniche, unica gloria e conforto, la coscienza nel male.